Ciao a tutti, Virus 101 di nuovo ai comandi, eccoci qua ritornati su Elite Dangerous Horizon Beyond versione 3.2 ancora in attesa dell'uscita della prossima espansione. Ah ok, finalmente anche il codificatore è riuscito a prendere il flusso video della scheda video e quindi cominciamo a vedere la loading screen della nostra nave. Allora, piccolo mini live intermedio tra una settimana e l'altra per aggiornarci su un paio di cose. Allora, mentre il gioco tenta di caricarmi all'interno dell'universo, vedo un loading screen parecchio lungo oggi. Boh, speriamo bene. Vedo che la connessione comunque regge meglio dell'altro giorno. Mi scuso un po' per la bassa qualità dello stream precedente, purtroppo non dipendeva tanto da me quanto dall'infrastruttura di rete che c'è dietro, e quelle non le controlliamo, per cui non possiamo farci molto. Allora, ci eravamo lasciati dopo aver appunto completato l'ingegnerizzazione del power plant su questa nave e giusto per vedere un attimo come era messo, andiamo velocemente negli Starport Services. Un attimo che mi si è bloccata la visuale, perfetto, eccoci qua tornati. Allora, nell'Engineers Workshop possiamo andare a vedere il power plant nostro, lo selezioniamo e vediamo di fargli anche eventualmente altre cose. Invece, per andare a vedere come sta messo, andiamo sui moduli. Sono due o tre modi diversi per andare a vedere più o meno gli stessi dati, uno all'interno della nave, uno è da altre parti, sempre tra le varie interfacce di gioco. Datemi un secondo che lo ritrovo. Allora, partiamo dagli shield Shell Bank, Railgun, Power Distributor. No, sarà il prossimo update invece il Power Distributor. Andiamo veloci, eccolo qui, Power Plant. Andiamo a vederlo. Andiamo a vedere le info ed eccolo qui in tutto quello che abbiamo fatto. Quindi overcharged grado 5, bla bla bla, quindi massa, power capacity, integrity, heat efficiency e via. Non mi dice però il fatto che è anche monstered, quindi speriamo che nella prossima espansione tutte queste interfacce siano un po' più dettagliate di quello che vediamo. Comunque, prima di procedere, la prima parte di questa mini live che sto andando a tenere in questo momento è relativa ad alcune precisazioni, come appunto dicevo da titolo. E le precisazioni sono fondamentalmente riguardanti che cosa? Un paio di dubbi che ho visto essere stati sollevati nei precedenti episodi relativi a questo ciccio panzo che vediamo qui. Questo ciccio panzo si chiama Ramta, è uno degli ingegneri di tutta la pletora di ingegneri offerta da Elite Dangerous Horizon. Farà delle varie modifiche alla vostra nave e le vediamo anche qui subito. Come vedete, Chaff Launcher da 1 a 5, Collector Limpet Controller da 1 a 4, Electronic Countermeasure da 1 a 5, Fuel Transfer Limpet, quindi tante cose fatte sui limpet e sul point defense, quindi tutte utility praticamente da modificare. Ma non solo, Ramta è importante anche per altre cose. Per chi segue la storia e il lore di Elite, voi sapete che io in canale non lo seguo molto, ci sono purtroppo non ho tempo di stargli dietro, ci sono altre ottime risorse e anche altri ottimi youtuber che potete seguire, che parlano del background simulation e del lore, quindi tutta l'ambientazione del gioco. Io lo sapete, seguo un po' di più l'aspetto un po' più tecnico, per come piace a me giocare. Comunque, chiusa parentesi, Ramta invece cosa ci offre? Ramta è un ingegnere molto attivo nello sviluppo delle tecnologie Guardian, quindi ci richiederà varie cose. Allora, le cose che possiamo fare nel sistema dove Ramta è posizionato, e andiamo subito a vederlo nell'access requirement. Ok, discovery meeting requirement, dove cavolo è che lo scrivono? Magari me l'hanno scritto sopra e non l'ho visto. Allora, eccolo qua, gender mail, legend, occupation, empire, bulkhead, the goods, the nudes, bla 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 bla. Vediamo qua, content show, access requirement, execution, non c'è una location?
Discovery, 3 access with Lei Chung, Exploration, Lock Requirement, Reputation Gain. No, allora. La wiki, magari non l'ho visto io, comunque la wiki. Facciamo prima ad andare a vedere di qua dentro il gioco dove è posizionato effettivamente Ramtha. Andiamo a selezionarlo tra i vari ingegneri, non mi pare di averlo sbloccato. Perché se non ho sbloccato Lei Chuang, no, infatti devo ancora sbloccare Lei Chuang e quindi Ramtha non lo sblocco neanche da di qua. Evviva, evviva, evviva. Vabbè, comunque. Torniamo al discorso, perché ci eravamo anche andati prima, mi pare che sia nel sistema Mene da qualche parte, vediamo se lo troviamo. Vediamo se lo troviamo, no? Uh, Felice Doc, eccolo qua, con la doppia E in Mene System. Allora, Mene System, ok, vediamo di andare a trovare se ce lo dicevano anche sopra, che magari sono stato... Eccolo qua, Phoenix Base located in Mene System. Come dicevo anch'io prima, non l'ho visto io, vabbè, erroraccio mio. Oh, non riusciamo neanche a selezionare sto pezzo di testo. Mamma mia, cosa c'è? È pazzesco. Guardate cosa succede. Vabbè, bug di Chrome e chiudiamola qui. Comunque, ciao Andrea Cardito, bene, buonasera, benvenuto. Sì, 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 anche Inara ha tutte le varie informazioni. Qui non le hanno messe in modalità tabellare, stavo guardando appunto qui intorno, ma non le trovavo. Chiedo scusa per questa mia svista. Grazie per aver comunque integrato nella chat. Main System Phoenix Base, esattamente, esattamente. Comunque, dicevamo, il discorso era più che altro relativo alle missioni di Ramtha, perché mi è stato fatto presente, non l'avevo carpito al momento durante la live mentre controlliamo le milioni di cose di una live, che mi era stato detto di far vedere bene le cose e quindi poi mi era stato anche detto no, ma la missione, cito testualmente, non... com'è che l'avevo detto? Era... la missione con pochi rischi, cito testualmente, sta cippa. No, no, assolutamente no, sta cippa, perché piano. Ramtha, ok, ha due missioni. La prima è la Decoding the Ancient Ruins, adesso sono sulla Canon Research Group. La seconda missione è Decrypting the Guardian Logs. Sono due missioni diverse, ok, dove una c'è rischio, ci sono delle problematiche da affrontare perché come da ottima guida nel Canon Research Group, a parte la necessità di avere Horizon, noi dobbiamo andare a recuperare queste cose. Quindi Targoid Tissue Samples. Ok, questi sono corrosivi, quindi vi servirà un cargo anti-corrosion almeno all'epoca lo si sbloccava tramite Palin, se non ricordo male, e comunque vi serve quel tipo di cargo per poter stipare questi samples, questi campioni. Ok, dopo vi servono altre cose e c'è tutto il resto della missione, l'how to, dove andare, come decodificare tutti i vari artifact, eccetera, eccetera. E questo comunque è una risorsa molto comoda e utile anche per l'altra missione. Comunque questa è. Questa missione si ottiene in modo differente. Dobbiamo andare a Mitchell Dock o Weber Dock. Questi sono due outpost, quindi senza large docking pad. Quindi attenzione di andare ad accettare la missione con una nave small, almeno stando a quanto Canon Research riporta. Ok, e come dice anche qui, ok, quindi io non mi sto inventando assolutamente nulla, c'è un'altra missione nel sistema chiamata Decoding the Ancient Ruin. Questa è la prima missione di Ramtha. Ok, e questa era la missione che stavo affrontando io prima, ok, non completamente. Ok, Decoding the Ancient Ruins è una missione che richiede altre cose e la cosa che mi richiede andare a Mene System al Felice Doc, quindi come vedete abbiamo già due di nuovo. Ehi, che succede? Abbiamo già, ok,
come vedete, un altro sistema is available a Mene, Mitchell Dock o Weber Dock, mentre qui dobbiamo andare a Felice Dock, ok? Quindi sono disponibili in due installazioni differenti. E questa missione cosa richiede? Vabbè, le ship specification, almeno 11 tonnellate di cargo, una nave che zampa tanto, l'Advanced Discovery Scanner, avete ovviamente per trovare i pianeti, l'SRV, e l'SRV Recharge ovviamente perché dovremo correre parecchio con l'SRV, eccetera eccetera eccetera. Getting to the first site, e questo invece quello che dobbiamo raccogliere per la missione. Come vedete, queste cose, queste Ancient Relic sono tutte recuperabili tranquillissimamente in qualsiasi Ancient Ruin dove non ci sono Sentinel, non c'è nessun Targoid e non ci sono nemici. Se volete potete andare a recuperarle sulle dalle Guardian Machine, come cavolo si chiamano, quindi sulle Guardian, invece sull'Ancient Ruin, sulle Guardian Structure, eccolo qua, scusate la dimenticanza, e potete recuperarle anche da di là, ma non vi servirà, a differenza dell'altra missione, appunto, della Decrypting the Guardian Logs, non vi servirà niente di tutto questo, quindi non dovrete andare a recuperare campioni di ciclopi, basilischi e medusa delle navi Targoid. Quindi questo era giusto per fare una piccola precisazione sulla missione che avevo affrontato nello stream precedente. Questa missione vi darà la possibilità di andare a ottenere fino a 111 milioni. Il Canon Research ci riporta di fare attenzione perché ci saranno dei piccoli bug, questo ce lo riportano loro. Professor Palin, come che ringrazio sempre per la sua presenza in canale, è andato un po' di tempo fa a fare questa missione e conferma i 111 milioni al fronte della decodifica di tutti i dati dei vari obelisk. Quindi è stata nerfata questa missione sì dalle prime versioni, però comunque ancora è abbastanza profittevole e senza troppi rischi. Quindi appunto, andando a vedere un attimo 2 o 3 informazioni in più rispetto a quello che ho detto in precedenza in canale, faccio riferimento al Canon Research Group. Quindi attenzione che Ramtha ne ha 2 di missioni, quindi la prima Decoding the Ancient Ruins e la seconda Decrypting the Guardian Log. Missioni che, come vedevamo, sono ottenibili in starport diversi, uno in starport o outpost differenti. Decoding the Ancient Ruins basta andare a Felice Dock e come ci confermano loro, ve lo rifaccio rivedere, giusto perché così non ci sia ombra di dubbio in quello che sto dicendo. Invece la missione Decrypting the Guardian Log si ottiene Mitchell Dock o Weber Dock, come da dati riportati dalla Canon Research Group. Ok, e questo va a mettere il punto su quello che era il discorso della missione di Ramtha in precedenza. Quindi punto lì, precisiamo questa cosa e chiarifichiamo tutto, che dopo non ci confondiamo e rischiamo di non capirci mentre vediamo le cose. Ultimissimo appunto, io quella missione non ho iniziato con l'intenzione di finirla, l'ho iniziata con l'intenzione di provarla un attimo, di vedere un attimo il funzionamento del decoding degli obelischi e di farvi vedere velocemente come si faceva quella parte lì. Dopo ovviamente lascio a voi tutto il resto della missione, che si tratta di rifare praticamente le scansioni degli obelischi nei vari siti dove sono presenti tutte le varie combinazioni di messaggi. Quindi questo è quanto. Ovviamente per limite dovuto alla diretta non si può star lì a guardare più di tanto queste cose, quindi lì dovevo procedere oltre con altre cose. Ho dato solo secondo me può essere una buona missione su cui fare un po' di cucuzza per andare a comprare l'Anaconda e i vari moduli senza rischiare tanto con questa missione. Questa ovviamente sì è più rischiosa perché dobbiamo andare a scansionare i Targoid e non è una cosa piacevole è una cosa divertente, ma può diventare una cosa problematica nel momento in cui le navi dei Targoid ci si arrabbiano e decidono di spararci contro. Quindi questo è quanto. Procedendo oltre, adesso chiuso questo punto di precisazione, andiamo a vedere la prossima modifica. La mia intenzione era di andare a modificare l'8A Power Distributor e
di farlo charge enhanced con la modifica secondaria power conduits. Quindi per andare a fare tutta questa cosa ho visto che mi servono di nuovo chemical manipulators e un cracked industrial firmware. Cracked industrial firmware, materiale molto molto fastidioso da ottenere, perché lo andiamo a prendere su Surface Installation o Mission Reward. Allora, come vediamo anche sotto in ARA, qui lascio a voi dopo ovviamente la lettura di tutto quello che sia per il recupero dei vari dati, sappiate che Surface Installation sono le varie installazioni proprio, quindi bisogna andare lì, scansionare tutti i data point della missione, come abbiamo visto nei precedenti video relativi al recupero di questi materiali. Mi pare di aver già trattato questo materiale, quindi sappiate che è un po' ostica la cosa. Googlando in giro mi sono anche trovato un po' di liste di dati, quindi consiglio anche a voi, se volete fare le scansioni, di cercare una lista già fatta di tutti i sistemi con relative basi dove andare a cercare, a tentare la fortuna, e quindi fate, se vi va. In alternativa vi restano sempre le missioni, e quindi nel caso poi si passerà alla parte di missione. Quindi, come tante volte, vado sullo starport, cerco le missioni, adesso no perché sono dell'ingegnere, però cerco tra le missioni quelle che possono darmi questi materiali. A questo punto vado velocemente nell'inventario, non sarà una live lunghissima, andremo a terminarla tra poco. Comunque vado a cercare tra i miei materiali che cosa? La quantità di chemical manipulators subito, ok, chemical processor, chemical manipulators ne ho ancora una ventina, visto il recupero che sono riuscito a fare l'altro giorno ad Half's Hope, quindi grazie, per fortuna ne ho almeno 10, perché mi tengo sempre circa 10 tentativi per ogni update a grado 5, non si sa mai come può andare. E invece i cracked industrial firmware, che sono nei dati, andiamo a vedere se ne ho quanti ne ho. Cracked industrial firmware, come vedete, ne ho solo 5, quindi per un misero numero 5 di tentativi, a differenza di quello invece che mi serve per i power conduits, che sono 5 di fosforo. Direi che di fosforo ne ho più che a sufficienza. Andiamo a vedere, siamo ancora alla M, Phosphorus, ne ho addirittura 66, non tantissimi perché sono pochini, però abbastanza per quello che devo fare. Heat Resistant Ceramics, quindi torniamo tra i materials. Heat Resistant Ceramics, MCFGH, Heat Exchange Resistant Ceramics, come vedete anche qui ne ho pochi, ne ho solo 6, però sono sufficienti per i power conduit, e un security firmware patch. Altro materiale un po' fastidioso, però vediamo, dovrei avere security firmware patch, addirittura ne ho 24, come vedete rarità 4, quindi tutti dati e materiali un po' fastidiosi da trovare. Allora, a questo punto io cosa vado a fare? Devo assolutamente recuperarmi un po' di cracked industrial firmware, e quindi la prima cosa che vado a fare, vado a vedere se in questo sistema ho degli starport. Sicuramente ne ho qualcuno qua intorno, ne parlavamo giusto prima, e io adesso sono parcheggiato qua, ho un outpost qui vicino dove non posso attraccare con la mia nave, e non ho nessuno starport qua intorno. A questo punto vado a vedere qualche sistema qua intorno. Come vedete siamo abbastanza distanti dalla bolla. Vediamo se cosa troviamo, togliamo un po' i filtri, vabbè, vediamo anche che abbiamo un po' di sistemi qui intorno che possono esserci utili. Cerchiamo magari un sistema high tech. Caspita, non ne vedo uno, non ce n'è uno di sistema high tech, non ce n'è uno. Ho tanti sistemi di tipo militare e di tipo industriale, vediamo di riattivarli un po' tutti. Ok, vediamo se qui cominciamo a trovarne qualcuno. Vediamo il primo che abbiamo vicino, sembra questo. Ok, Kalish, ok. High Tech Refinery, Impero tra patronaggio, no, sì dai,
facciamo un plot. Un sacco di jump, mi serviranno almeno 1, 2, 3, 4 jump. Vabbè, allora partiamo subito e andiamo veloci verso il nostro sistema di destinazione. Quindi l'ultima parte di questo video sarà andare verso un sistema di destinazione. Questo mi dà la possibilità di fare qualche chiacchiera mentre procediamo verso la nostra destinazione. Quindi motori a tutta potenza, ritiriamo il nostro landing gear, acceleriamo a velocità di fuga dal pianeta, cominciamo a dare un po' di booster. Questa è un'operazione ormai che conosciamo. Niga Energy FSD Wake, non ho nessuno scanner dentro questa nave se non il Discovery Scanner normale. Tra l'altro, prima di partire andiamo a vedere sui moduli. Adesso stiamo utilizzando circa l'80% della nostra energia, con tutto attivato, perché adesso ho riattivato tutto, quindi tutte le armi sono attive, tutti i sistemi di bordo sono attivi. Ho circa un 20% ancora ok, ma no, non voglio scansionare quello. Ok, vediamo se riusciamo a fare il jump direttamente da qui. Che bello, mi evito di dover diventare scemo a scappare dal pianeta. Quindi facciamo un bel jump dalla superficie del pianeta, del sistema HIP 100 bla bla verso il sistema HIP 12664. Comunque dicevo, quindi adesso il nostro nuovo power plant è assolutamente potenziato adeguatamente, quindi ci dà tutta l'energia che ci serve e siamo pronti per procedere col power distributor. Ho deciso di farlo charge enhanced perché preferisco avere una ricarica più veloce rispetto ad altre modifiche. Poi ovviamente, come dico sempre io, la cosa è personale, ognuno gioca, si trova meglio con le sue proprie modifiche, con la nave fittata come meglio preferisce, e io sinceramente non ho ancora provato granché a portarla in battaglia contro i Thargoid, anche solo già così, e quindi niente, dicevo, è personale, dai, alla fine poi si fanno le prove. Questo lo fanno tutti indipendentemente dallo skill level, si prova, si mette su lì, si fanno le proprie considerazioni, si va a vedere, poi si fanno le modifiche e le rifiniture. Questo mi pare sia una procedura abbastanza standard. Vediamo un attimo dalla chat, se c'era qualche starport. Sì, assolutamente. Hai ragione, mi ricordi una cosa che va fatta e non dimenticate mai di farlo. Non plottate alla cieca, ma controllate sempre la system map, perché se non dovesse esserci o lo starport abbastanza largo, o non dovesse esserci, o dovesse essere troppo distante, potrebbe essere un problema. Quindi la route plottatela direttamente qui. Grazie Andrea per la precisazione, sì, così evitiamo di perdere troppo tempo in ulteriori ricerche, nonostante il plot della route già fatto in precedenza. Bene, mentre ci dirigiamo sempre nella nostra direzione, quanti salti mancano? 2, ci manca davvero poco, e volevo fare un'altra precisazione, visto che comunque questa è una mini live non dedicata a super cose, ma appunto a precisazioni e a un po' come sto progredendo con la nave. Allora, io vorrei precisare una cosa per tutti coloro che stanno guardando: le guide su Elite Dangerous Horizon bla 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 sono quelle che trovate come video, e sono quelle fatte in passato e che non ho purtroppo, ahimè, tempo di fare. Non ho più, come dicevo, non posso più dedicare ad Elite tutto il tempo che richiederebbe,
Assolutamente sì, anche a me, sai quante volte mi è successo, ma si sa, non impariamo mai finché non ci risbattiamo la faccia davanti, ok? Questo per rispondere un attimo ad Andrea. E tornando al discorso, io non sto più facendo guide su Elite, le guide le facevo quando facevo la parte dei video, dove andavo a selezionare i contenuti, facevo le registrazioni, selezionavo la registrazione e dopo sopra facevo tutto il montaggio del video. Questa cosa mi richiedeva veramente una quantità abnorme di tempo che mi portava via al gaming, al gioco, quindi mi ero trovato a fare praticamente le video guide di come fare una cosa, come fare un'altra cosa, almeno per quello che erano le mie conoscenze e per quello che mi informavo e per come volevo affrontare la cosa, lasciando, come dicevo, da parte tutta la parte di lore e BGS, perché non è di mia competenza, non ho abbastanza informazioni per poter trattare quegli argomenti, né ho il tempo da starci dietro, e ad ora né ce lo avevo prima, né è una cosa che a me sinceramente interessa più di tanto. A me piacciono altri aspetti di questo gioco, come ognuno di noi è libero di fare. Elite offre tante cose, tra cui anche il fatto di star dietro a determinate cose piuttosto che ad altre. Ciao Matteo, nel frattempo saluto anche te. Continuando la precisazione, quindi tutte le live che voi vedete non sono video guide, sono io che gioco, nel bene e nel male, nelle cose giuste barra nelle cose sbagliate. Ok, come vedete adesso non si sa perché. Ok, rimettiamo i motori a 75% e dirigiamoci verso Kalish A5. Comunque dicevo, quindi quello che noi vediamo durante le live è quello che io faccio in live all'interno del gioco, quindi sono, diciamo, l'80% delle mie partite, quindi figuratevi quanto tempo ho a disposizione, è davvero poco. Il poco tempo che ho a disposizione in Elite mi piace condividerlo con voi. Dopo, se dico boiate, se c'è qualcosa che magari mi sono mancato, per carità, siamo qui per imparare tutti, io stesso, io non sono un guru di Elite, l'ho sempre detto, faccio le mie partite, gioco le mie cose, do le mie opinioni, ok? Io ho già fatto i miei giochi nella mia vita, ho le mie idee, ho come tutti, ognuno di noi, e praticamente... Sì, chiacchiera, forse ho sbagliato qualcosina, scusate, interrompo un attimo la mia digressione sul gioco, ma Loop of Shame, evviva, Alfonsi Orbital, perché stavo andando dall'altra parte? Non chiedetemelo, non lo so, mi ero fossilizzato con la testa a guardare un'altra cosa. Vedete quanto facile è sbagliarsi all'interno del gioco durante una live mentre si segue la chat, si cerca di esprimere, si esprimono alcuni concetti e si cerca di appunto di far quagliare e cozzare tutto. Quindi anche questa piccola precisazione, ovviamente durante le live si può sbagliare, si può errare e ovviamente dopo nei commenti ci si può comunque ricorreggere, o anche nella chat. Sì, sono andato lungo, ma di brutto, come diceva Aldo in Aldo, Giovanni e Giacomo, potevo rimanere offeso, ok, bene. Oggi ho la testa che per le citazioni non va molto bene, comunque perché ho in testa purtroppo un altro discorso, quindi volevo concluderlo un attimo. Il discorso mio, che quello che vediamo appunto durante le live, sono io che provo le cose, quindi ovviamente sapete che tante volte quando si provano le cose ex novo non va molto bene, quindi siamo lì anche per riderci sopra, per vedere le varie problematiche che si possono riscontrare in gioco, ma di certo non sto facendo più video guide. Ok, detto ciò, questo era appunto per precisare un attimo il gameplay. Certo, vado a cercare di selezionare un attimo le cose da fare. Se ci sono cose estremamente noiose, cerco di evitare di stare qui per esempio 2 ore a girare con l'SRV sulla superficie di un pianeta a caccia di arsenico o di altre cose. Quindi questo appunto era per precisare un attimo il discorso. Nel frattempo siamo arrivati verso Alfonsi Orbital, vediamo già l'ingresso da qui, perfetto. Andiamo a dirigerci verso l'entrata di questo Stardock, andiamo a richiedere il docking. Ok, andiamo a richiedere il docking, scusate mi suonava un attimo il telefono, e andiamo ad atterrare e a finire
e a finire il nostro viaggio, e quindi a questo punto anche il nostro live stream. Ci hanno dato l'atterraggio al pad 10, quindi solita e classica operazione di docking, e da qui poi inizierò a farmi le missioni. Scusate un attimo, quando non si capisce che non bisogna stare a continuare a telefonare, ok, è un problema. E dopo andrò a risolvere anche questa cosa. Allora, andiamo un attimo velocemente verso il docking. Pad 10 lo vedo già da qui. Ok. Sì, sono un po' fastidiosi questi qui, ma insomma basta prenderci un po' la mano ed entrare. Ecco, grazie Andrea. Sì, effettivamente, ma a parte che le freccine per capire l'ingresso le hanno inserite dopo che appunto l'utenza si era un po' lamentata. Ulteriormente non ho mai capito perché il landing pad che ci viene assegnato non possa essere colorato tipo di verde o di un colore diverso da tutti gli altri landing pad, almeno per vederlo subito a occhio. Magari sarebbe stato gradita questa cosa. Ulteriormente potevano mettere anche delle freccine su LUD per dirvi dovete parcheggiare qui, sarebbe stato comodo. È osceno quando vi mettono il landing pad direttamente sotto l'ingresso, e quindi sì, anche qui grazie per aver condiviso il tuo problema all'interno del gioco. Queste domande, questi dubbi sono molto frequenti, soprattutto in chi inizia e cerca di capirci qualcosa all'interno del gioco. Comunque, detto ciò, ragazzi, a questo punto siamo arrivati e siamo atterrati. Andiamo a vedere il mission board e velocemente, perché siamo in un sistema high tech, e quindi chi qui lavora molto con il background simulation avrà da puntualizzare qualcosa, e spero che lo faccia, perché ovviamente in base allo status, alla tipologia di sistema ci saranno più o meno probabilità di trovare le missioni che state cercando. Quindi se state cercando un determinato materiale come me, sarà meglio andare a cercarlo in determinate stazioni, quindi magari le refinery o le military piuttosto che non le high tech o le agricultural o altro. Perché in base appunto a questi parametri, in base al tipo di economia del sistema e molti altri fattori, ci sarà più probabilità, come dico, di trovare le missioni che danno i materiali o quello che stiamo cercando. Per esempio vediamo qui polimeri, divergent scandata, biotech conductors, reputation, sono le reward multiple che hanno messo finalmente. Come vedete, eccolo qua, specialized legacy firmware, una missione di combattimento. In questa missione noi dovremmo fare fuori 2 sentry skimmer. Non posso accettarla perché ah no, è anche disponibile, quindi volendo potrei anche accettarla. Quindi appunto in base allo status, alla tipologia di sistema, status delle fazioni, se sono in war, boom o altre cose, questa cosa può generare o non generare le nostre missioni. Come vedete, eccolo qua, Security Firmware Patch 2, Massacre Tiles Tour Gold Pirates, è una wing mission. Ok, e devo fare fuori 30 pirati del Tiles Tour Gold Pirates per poter ottenere, eccolo qua, Firmware Patch, Security Firmware Patch. No, scusate, non sono quelle, noi cercavamo i Cracked Industrial Firmware, vabbè, non sono quelli, però mi dà, speranza. Comunque io continuerò su questa strada e... Sì, è un po'. Bisogna atterrare velocemente quando avete materiale illegale, siete ostili o wanted all'interno del sistema. Bene, allora, giusto per concludere la diretta, 33 minuti, non posso dilungarmi oltre onde incappare nelle ire funeste della mia signora, quindi devo purtroppo fermarmi qui. Infatti era lei che mi stava chiamando prima e già qualche frustata me la sono già appena meritata, anche se era stata avvisata. Comunque ragazzi, grazie di tutto, grazie dell'ascolto, grazie della pazienza sulle precisazioni che mi sono sentito di dover fare in precedenza. Io dal canto mio procederò con tutto quello che è il lavoro sull'ingegnerizzazione della nave, vi aggiornerò a breve. Fate attenzione che, se non ricordo male, l'11 uscirà anche il 4º capitolo e ultimo di Beyond, e vedremo la versione finale di tutte le cose
cose viste nella beta. Io incrocio le dita, speriamo bene. Come dissi in passato, c'erano delle cose che non mi erano piaciute più di tanto. Speriamo bene. Ok, ovviamente i gusti personali sono sempre gusti personali, ci sono tanti altri giocatori invece che mi hanno detto no, a me queste modifiche piacciono, ben venga, sono contento per voi. E se queste meccaniche, queste cose vi piacciono, vuol dire che il gioco vi offrirà un sacco di divertimento, ed è questo lo scopo. Il gioco deve divertirci, deve svaccarci, deve farci far quattro chiacchiere tutti insieme, e quindi questo è quanto. Bene, la connessione sta precipitando, quindi altro da dire non ne abbiamo. Vado a chiudere qui la diretta, ragazzi, grazie di tutto, un salutone. Piccola notizia: lunedì non sarò live con PUBG, con PlayerUnknown's Battleground, perché non potrò esserci, sarò a farmi sistemare due cose dal dentista e sarà un interventino anche un po' grosso, quindi lunedì non ci sarò. In teoria vedo se riesco a recuperare martedì, o comunque vediamo anche giovedì prossimo, però ho i miei dubbi. Comunque vi aggiorno eventualmente con un mini video nelle prossime ore. Canale Discord in fase di costruzione, regolamento del canale YouTube in fase di completamento, e stesso regolamento che poi verrà applicato anche al canale Discord. Quindi tante cose nuove da qui alla prossima settimana e nient'altro, e quindi questo va a chiudere in via definitiva tutto. Ragazzi, di nuovo grazie di tutto, buon fine settimana, buon sabato sera, andate a divertirvi e ci proverò anch'io. Detto questo, Virus 101 Transmission out.